A quanto mi avete detto sembra che Ciccio Camera abbia fatto la sua prima canzone qui su YouTube Io non ci credo tanto, anche se come sappiamo bene il suo fratello Joker Ha rilasciato qualche settimana fa la sua prima canzone, anche lui su YouTube Andiamo a vedere se davvero c'è questa canzone Che tra l'altro eccola qui, è uscita 43 minuti fa Andiamo a vedere se è davvero una canzone di cosa parla Aspetta, aspetta, ma cuffie, cuffie nel letto, scarpe nel letto e Che bella giornata, è tutto chiuso, ragazzi è la prima volta che vedo questa canzone È tutto chiuso, sigillato nel buio più totale, che bella giornata Comunque, vediamo se è davvero una canzone Maledetto snapperino Maledetto snapperino Che grande Ciccio Bello, pronto Unicorno, eh, squat mattutino Allenamento addirittura, forse corsetta, no? Cosa fa? Si mette a giocare, io sapevo che questo era un gameplay, lo sapevo Non mi arrabbio, al limite me la canto Me la canto, me la canto Non mi arrabbio, al limite me la canto? No All'uscita del pulmino, ti ho già incontrato Maledetto? Maledetto? Maledetto Maledetto Cosa fece? Perché se vedete a farlo, chi ha la fine, lo sapevo che comincia a farlo, non? Chegon